è stato il Black Friday per il sindaco di Scafati, Pasquale Aliberti, per il quale è stato ordinato l'arresto da parte della sezione del riesame del Tribunale di Salerno nell'ambito degli sviluppi investigativi dell'operazione Sarastra, eseguita dalla Direzione Investigativa Antimafia di Salerno e che riguarda collegamenti tra politica e Camorra. È stata pronunciata ieri pomeriggio l'ordinanza con la quale è stato parzialmente accolto l'appello proposto dalla Procura della Repubblica, Direzione Distrettuale Antimafia, avverso il provvedimento di rigetto della richiesta di applicazione della misura cautelare in carcere avanzata nei confronti non solo del sindaco di Scafati Aliberti, ma anche di Luigi e Gennaro Ridosso, esponenti di spicco del locale omonimo sodalizio di tipo camorristico. Il riesame ha quindi accolto l'appello proposto dal pubblico ministero anche alla luce di significativi elementi di riscontro raccolti dalla sezione operativa della DIA di Salerno, prodotti dopo il rigetto appellato, qualificando a carico di Pasquale Aliberti e Luigi Ridosso la violazione dell'articolo 86 della legge elettorale, quella dell'ipotesi di costituzione elettorale con l'aggravante del metodo mafioso, in occasione delle elezioni amministrative del 2013, nonché la violazione dell'articolo 416 ter, scambio elettorale politico mafioso, in occasione delle elezioni amministrative del 2015. A Gennaro Ridosso, sempre la violazione dell'articolo 86 della legge elettorale con l'aggravante mafioso solo per le elezioni del 2013. Ai tre indagati, pertanto, il riesame ha applicato la misura cautelare della custodia in carcere, subordinando l'efficacia al momento in cui la misura diventerà definitiva. Questo significa che se non verrà accolto il ricorso in Cassazione che i tre presumibilmente presenteranno, verrà applicato immediatamente il provvedimento del riesame, cioè per Pasquale Aliberti, Luigi e Gennaro Ridosso si apriranno le porte del carcere. Tant'è vero che entro fine anno sicuramente, insomma, cominciamo i lavori dei marciapiedi.